Ma però sei un coglione E gli uccelli glielo fregano Non gli piace il tramezzino, questo è schizzinoso Ma che si mangia il tramezzino? Ma che c'è l'altro? Ma che c'è l'altro? Ma il maionese che gli piace Questo mi arresto, non vedrai Ma ci è bello di nuovo Ma dai lì il tramezzino Ma perché non lo vuoi? Solo quello gli piace i tramezzini Guarda come se li mangia i tramezzini Non basta Luca Mi ho tirato tutto il pacco Guarda come mangia il tramezzino No, non gli piace più Ciao, è stato bello conoscerti, un bacione